Il servizio di Morena Trolese. Tutela del territorio come priorità regionale. Basta alluvioni e allagamenti, basta frane e blackout, basta inquinamento. 120 milioni di euro sono i soldi che la Regione ha speso quest'anno e oltre 2 miliardi e 700 milioni di euro sono i soldi che la Regione spenderà per i bacini di laminazione, quelle vasche che salveranno dal rischio di collasso idrogeologico. Una sfilza di interventi, quelli elencati questa mattina a Venezia dall'assessore Conte e dai suoi collaboratori, da Palazzo Balbi, sede della Giunta regionale. L'attenzione all'ambiente sta aumentando, così come la consapevolezza che non c'è nord-est laborioso senza la tutela del territorio. Se è vero che la crisi, con le industrie costrette a chiudere, ha migliorato la qualità dell'aria che respiriamo, è vero anche che i sorvegliati speciali restano comunque i fiumi. Nel Vicentino, a Caldogno e a Trissino, i lavori continuano per le vasche di contenimento, ma i cantieri di altre 3 vasche sono in partenza a marzo, nel Veronese, a Soave e a Montecchia di Corsara e nel Trevigiano a Riese Pio X. A Padova tira un sospiro di sollievo chi vive nel Campo San Pierese lungo il Muson dei Sassi e chi vive nella Bassa tra il Fratta e il Gorzone. Interventi sono previsti infatti anche in questi 2 snodi strategici. Milioni di euro sono stati girati a Genio Civile, ai consorzi e ai comuni interessatisi. A questi ultimi andranno 50.000 euro l'uno. Da qui la collaborazione con i consorzi di bonifica e l'attenzione di questi comuni che quasi hanno fatto a gara per avere questi soldi. Sì, un bando che vuole appunto incentivare la pulizia dei fossi comunali e privati, dando le risorse per iniziare subito i lavori con la regia dei consorzi di bonifica che hanno un quadro delle priorità e che possono sicuramente mettere anche la loro professionalità a disposizione dei comuni stessi. Il Veneto cambia rotta, rispunta all'orizzonte anche il progetto idrovia Padova-Venezia e adesso il focus è la rete secondaria, canali e fossati da tenere puliti, fondamentali per contenere le acque.